Lodi mattutine, martedì, seconda settimana. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Già l'ombra della notte si dilegua, un'alba nuova sorge all'orizzonte. Con il cuore e la mente salutiamo il Dio di gloria. O Padre Santo, fonte d'ogni bene, e fondi la rugiada del tuo amore sulla Chiesa raccolta dal tuo Figlio nel Santo Spirito. Amen. Manda la tua verità e la tua luce, mi guidino al tuo Monte Santo. Salmo 42. Desiderio del Tempio di Dio. Io come luce sono venuto nel mondo. Giovanni 12. Fammi giustizia, Dio, difendi la mia causa contro gente spietata. Liberami dall'uomo iniquo e fallace. Tu sei il Dio della mia difesa, perché mi respingi? Perché triste me ne vado oppresso dal nemico? Manda la tua verità e la tua luce, siano esse a guidarmi, mi portino al tuo Monte Santo e alle tue dimore. Verrò all'altare di Dio, al Dio della mia gioia, del mio giubilo. A te canterò con la cetra, Dio, Dio mio. Perché ti rattristi, anima mia, perché su di me gemi? Spera in Dio, ancora potrò lodarlo, Lui, salvezza del mio volto e mio Dio. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Manda la tua verità e la tua luce, mi guidino al tuo Monte Santo. Ogni giorno della vita salvaci, Signore. Cantico di Isaia 38. Angosce di un moribondo, gioia di un risanato. Io ero morto, ma ora vivo e ho potere sopra la morte. Apocalisse 1. Io dicevo, a metà della mia vita me ne vado alle porte degli inferi, sono privato del resto dei miei anni. Dicevo, non vedrò più il Signore sulla terra dei viventi, non vedrò più nessuno tra gli abitanti di questo mondo. La mia tenda è stata divelta e gettata lontano, come una tenda di pastori. Come un pastore è arrotolato la mia vita, mi recidi dall'ordito. In un giorno e una notte mi conduce alla fine. Io ho gridato fino al mattino, come un leone così egli stritola tutte le mie ossa. Pigolo come una rondine, gemo come una colomba. Sono stanchi i miei occhi di guardare in alto. Tu hai preservato la mia vita dalla fossa della distruzione, perché ti sei gettato dietro le spalle tutti i miei peccati. Poiché non ti lodano gli inferi, né la morte ti canta inni. Quanti scendono nella fossa, nella tua fedeltà non sperano. Il vivente ti rende grazie, come io faccio quest'oggi. Il Padre farà conoscere ai figli la fedeltà del tuo amore. Il Signore si è degnato di aiutarmi. Per questo canteremo sulle cetre tutti i giorni della nostra vita. Canteremo nel Tempio del Signore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ogni giorno della vita salvaci, Signore. A te si deve lode, o Dio, in Sion. Salmo 64. Gioia delle creature di Dio per la
la sua provvidenza. Il Dio vivente non ha cessato di dar prova di sé concedendovi dal cielo pioggia e stagioni ricchi di frutti, fornendovi di cibo e riempendo i vostri cuori di letizia. Atti 14. A te si deve lode, o Dio, in Sion, a te si sciolga il voto in Gerusalemme, a te che ascolti la preghiera viene ogni mortale. Pesano su di noi le nostre colpe, ma tu perdoni i nostri peccati. Beato chi hai scelto e chiamato vicino abiterà nei tuoi atri. Ci sazieremo dei beni della tua casa, della santità del tuo tempio. Con i prodigi della tua giustizia tu ci rispondi, o Dio, nostra salvezza, speranza dei confini della terra e dei mari lontani. Tu rendi saldi i monti con la tua forza, cinto di potenza. Tu fai tacere il fragore del mare, il fragore dei flutti, tu plachi il tumulto dei popoli. Gli abitanti degli estremi confini stupiscono davanti ai tuoi prodigi, di gioia fai gridare la terra, le soglie dell'Oriente e dell'Occidente. Tu visiti la terra e la dissedi, la ricolmi delle sue ricchezze. Il fiume di Dio è gonfio di acqua. Tu fai crescere il frumento per gli uomini. Così prepari la terra, ne irrighi i solchi, ne spiani le zolle, la bagni con le piogge e benedici i suoi germogli. Coroni l'anno con i tuoi benefici, al tuo passaggio stilla l'abbondanza, stillano i pascoli del deserto e le colline si cingono di esultanza. I prati si coprono di greggi, di frumento si ammantano le valli, tutto canta e grida di gioia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. A te si deve lode, o Dio, in Sion. Dalla prima lettera di San Paolo Apostolo ai Tessalonicesi. Voi, fratelli, non siete nelle tenebre, così che il giorno del Signore possa sorprendervi come un ladro. Voi tutti, infatti, siete figli della luce e figli del giorno. Noi non siamo della notte né delle tenebre. Ascolta la mia voce, Signore, spero sulla tua parola. Precedo l'aurora e grido aiuto. Spero sulla tua parola. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Ascolta la mia voce, Signore, spero sulla tua parola. Benedictus, da quelli che ci odiano, salvaci, o Signore. Benedetto il Signore di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo, e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza, del giuramento fatto ad Abramo, nostro padre, di concederci, liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore, in santità e giustizia al suo cospetto, per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza e della remissione dei suoi peccati, grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte, e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre,
nei secoli dei secoli. Amen. Da quelli che ci odiano, salvaci, o Signore. Invocazioni. Glorifichiamo il Salvatore che con la sua resurrezione è divenuto luce e vita del mondo. A Lui si innalzi la nostra umile preghiera. Guidaci, Signore, nelle Tue vie. Con la lode mattutina celebriamo la Tua resurrezione. La speranza della Tua gloria illumini la nostra giornata. Benedici le nostre aspirazioni e i nostri propositi, siano le primizie della nostra offerta. Fa che oggi cresciamo nel Tuo amore e tutto cooperi al bene nostro e di tutti. Fa che la nostra luce splenda davanti agli uomini, perché vedano le nostre opere buone e glorifichino il Padre che è nei cieli. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Preghiamo. O Dio che hai mandato a noi la luce vera che guida tutti gli uomini alla salvezza, donaci la forza dello Spirito, perché possiamo preparare davanti al Figlio Tuo la via della giustizia e della pace. Egli è Dio e vive e regna con Te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna.